che zero eh ma io l'avevo già fatta un'altra volta l'ho sparata vai vai avanti bucala bravo quasi c'era eh bravo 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 vittorio io l'ho fatto uguale l'ho fatto bene? l'ho fatto bene l'altra volta l'ho fatto bene l'altra volta di qua, di qua no, di lì, no di qua, di qua